Erika, Latania, l'importante è finita Sì Allora, arriva lui Apre piano la porta, poi si butta sul letto E poi, e poi Ad un tratto io sento afferrarmi le mani Le mie gambe e tre madre E poi, e poi, e poi E poi Spegna dato la luce La sua bocca sul pollo Hai il respiro un po' caldo Ho deciso l'ombollo Ma non so se puoi farlo Ora solo soffrire L'importante è finita L'importante è finita Grazie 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 Grazie